Odorosi, i fiori, odorosi, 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 olezano suavi come l'abito tuo, mia cara tisa. Aspetta un poco e riapparirò. Ma hai visto un priamo più strano di questo? Tocca a me. Tocca a te. Ricordati che il priamo esce, ma torna dubito. Radio Sì, fa un momento. È una donna. Più sottile la voce. Radio Vittimo. Radio Sì, zona. Radio Vittimo. Radio Sissimo, priamo. Più di ogni cilio, bianco, colo di rossa e rossa. Come cavallo, figlio, ti vedrò sulla tomba di nonno. No, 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 la tomba è niente. Aiuto. E poi questa patta ancora non la devi dire. Devi aspettare che rientra la prima. Come cavallo, figlio. Bella Disney. Bella Disney. Che schistana. È così, se per me prendi paura. Oh, Rocchetto. Come sei cambiato. Che testa di vero. Che vedi? La tua testa è asinome. Che Dio di benedica. Ce l'ho sfumurato. Vigliamocela. Ah, che passatempo divertente. Oh, proprio ora si sta svegliando Titania. Avrà una delle fitte più grandi di tutti i tempi. Ve lo devo proprio confessare. Andare a piano non mi diverte neanche la metà di tutto questo. Ah, ho capito lo scherzo. Vogliono farmi passare da Somaro e spaventarmi. Canterò, così capiranno che non ho paura. C'è un'eroe da acclamare. Udile c'è da fischiare. Chi sarà più coraggioso? Quale angelo mi sveglia dal mio letto di fiori? Angelo? Dove? Sei veramente caduto nel paradiso? Beh, veramente vengo dall'aeroporto di Atene. Il tuo cantare è così delicato. Mi fa venire i brividi alla stiena. E il tuo fisico? Così affascinante. Mi fa venire i brividi al cuore. Brividi? Non sarai malata? I brividi spesso sono sintomo di stelle. Sei tanto saggio, quanto bello! Nessuna delle due cose. Se fossi bello, avrei ragazze al mio seguito. Ma questo aspetto è sempre tristemente mancato nella mia vita. Se fossi saggio, saprei uscire da questo bosco. Non desiderare di uscire da questo bosco. Rimarrai qui, che tu lo voglia o no. Ecco, pensi che con i miei poteri magici lascerai andare proprio la persona che amo. Allora, resta con me. Metterò delle fate al tuo servizio. Ti porteranno fiori e ti porteranno gioielli mentre dormi. Wow, è meglio che vincere alla lotterina. Ti trasformerò ad essere montale a folletto. Ederà! Ragniatela! Anch'io! Senate! Anch'io! Siate gentili e cortesi con questo gentiluomo. Gentiluomo! Fatevi da mangiare al picocche e bacche, mirtilli, fichi verdi e amore. Servitelo e portatelo nella mia scova. Poi che la giostra non è l'amore. Sono il suo potere. Rocchetto, hai fatto un centro. Farete qualsiasi cosa vi dica? Qualsiasi. Canterete? Certo. E ballare? È quello che ci riesce meglio. E ubriacharvi? Prova a fermarci. E allora, vai con il rock'n'roll! E allora, vai con il rock'n'roll! E allora, vai con il rock'n'roll!